Il mondo globale è anche un mondo di discontinuità e di divieti. In America esistono città private. In ogni parte del mondo si vedono sorgere quartieri privati, aree metropolitane alle quali si può avere accesso solo rendendo ragione della propria identità e delle proprie relazioni. Gli edifici nei quali viviamo in città sono protetti da codici d'accesso. Possiamo accedere a un servizio solo ricorrendo ai codici, che si tratti di carte di credito, telefoni cellulari o tessere di particolar tipo pensate per esempio per gli ipermercati e per le compagnie aeree. In compenso, l'estetica oggi dominante è una estetica della distanza che tende a farci ignorare tutti questi effetti di rottura. Le immagini scattate dai satelliti e le vedute aeree ci abituano a una visione globale delle cose. Le torri di uffici o di abitazioni educano lo sguardo, come lo fanno il cinema e ancor più la televisione. Richiamiamo all'attenzione qualche immagine del mondo contemporaneo, qualcuna di quelle immagini che ci capita di guardare alla televisione o che contempliamo quando il paesaggio inizia ad assomigliare a un libro illustrato. Immagini dall'aereo che ci porta da una città, da un paese o da un continente all'altro, immagini da quelle autostrade e viadotti che ci danno talvolta la sensazione di sorvolare la terra, immagini da quei treni ad alta velocità che scardinando ogni nostro riferimento, sia spaziale sia temporale. Questa immagini del quotidiano sono immagini di un mondo globale che si presenta, per così dire, senza frontiere, di un mondo globale dove gli spazi della comunicazione, della circolazione e del consumo in ogni luogo non smettono di espandersi e nel quale crollano invece alcune antiche frontiere esterne o interne che siano dei luoghi tradizionali. Sulle foto scattate dai satelliti nel buio notturno dello spazio, gli scintillanti nastri della città sembrano intrecciarsi gli uni agli altri con un incessante sfaviglio. Le file di macchine si snodano lungo le autostrade quasi si trattasse di sangue rappresso. I navigatori della rete vanno alla ricerca di interlocutori sconosciuti. Un cinese che si trovi in Francia o in Italia vede i suoi parenti che lo salutano grazie alla webcam di un amico pechinese. Sugli scaffali dei supermercati europei l'inverno porta frutti della stagione estiva. In alcuni paesi le antenne paraboliche poste a ogni finestra attestano un legame con il paese d'origine. In altri paesi ancora, queste stesse antenne sono un ponte con il mondo esterno, quasi
una richiesta di aiuto e gli integralisti algerini, senza sbagliarsi, li avevano definiti antenne paradiaboliche. Le fotografie scattate con i telefoni cellulari permettono di assistere in diretta a guerre, sommosse e repressioni che stanno accadendo dall'altra parte del globo. Assistiamo al debutto del turismo spaziale, che consentirà a viaggiatori in assenza di gravità di osservare la Terra da lontano, raccogliendola in una visione unitaria. A una tale distanza, il pianeta Terra offre un'immagine di unità. È stata vinta anche l'ultima frontiera, oltre la quale la Terra sembra solo un piccolo pianetino indistinto da tutti gli altri. Quando evochiamo l'ideale di un mondo senza barriere e senza esclusioni, non stiamo però evocando la nozione di frontiera. Le frontiere sono percepite quale appello alla curiosità e invito a mettersi in viaggio. La storia del popolamento umano è storia del superamento di quelle che chiamiamo frontiere naturali, fiumi, oceani, montagne. La frontiera ha ossessionato l'immaginario delle popolazioni che colonizzavano la terra. La prima frontiera è l'orizzonte. A partire dai viaggi di scoperta, ci sono sempre stati nell'immaginario occidentale un Oriente misterioso, un oltremare illimitato e un Occidente lontano, Far West. Altrettanti appelli all'avventura e al futuro. Di contro, è vero che la frontiera è anche quella minaccia che affascina e che inquieta, come accade nei romanzi di Dino Buzzati o di Julien Gracq. La regione misteriosa dalla quale possono arrivare il nemico, la guerra e la morte. Certo, le frontiere sono state spesso varcate da conquistatori che attaccavano e dominavano altri esseri umani. Ma questo rischio è insito in tutte le relazioni umane quando siano improntate a rapporti di forza. Il rispetto delle frontiere diventa in questi casi una conquista di pace. Una frontiera non è un muro che impedisca il passaggio, bensì una soglia che nell'uno o nell'altro senso di percorrenza invita al passaggio. Non è irrilevante che in tutte le culture del mondo crocicci e limiti abbiano costituito l'oggetto di un'intensa attività rituale. Hermès, dio della soglia e dei crocicci, è anche il dio che accompagna le anime dei defunti. Ne è irrilevante che gli umani abbiano ovunque dispiegato una intensa attività simbolica per pensare il passaggio tra la vita e la morte come una frontiera. Attraverso l'idea che la frontiera si varca nei due sensi, non si cancella definitivamente
la relazione tra gli uni e gli altri, tra l'aldilà e l'aldilà, tra i vivi e i morti. L'illusione, diceva Freud, è figlia del desiderio. Il passaggio e l'incontro sono delle necessità antropologiche. Si conosce quale sia l'importanza che i riti di passaggio rivestono in numerose culture. Ma è anche vero che nel nostro mondo dell'immagine, in tutte le sue forme, in questo mondo che ci fa credere troppo spesso di conoscere coloro dei quali in realtà riconosciamo solo l'immagine, il rischio di una dissoluzione della persona nell'immagine dell'altro è grande. Per costruire e sviluppare la nostra identità abbiamo bisogno di altri che resistano, di altri veramente altri. Abbiamo bisogno di identificare le frontiere dell'altro perché ci sia possibile individuare le nostre. Il concetto di frontiera segnala di per sé la distanza minima e necessaria in senso non etologico ma ontologico, che dovrebbe esistere tra gli individui perché siano liberi di comunicare fra loro come vogliono. La lingua non è una barriera invalicabile, è una frontiera. L'apprendimento della lingua dell'altro, ancora prima di arrivare alla traduzione e alla comprensione reciproca, passa attraverso segni, sforzi, scambi. In breve, attraverso un delicato sforzo di riconoscimento dell'altro come altro, dell'altro riconosciuto allo stesso tempo come diverso e simile. Apprendere la lingua dell'altro e più ancora comprendere il linguaggio dell'altro significa stabilire con lui una relazione simbolica elementare, rispettarlo e raggiungerlo, varcare la frontiera. Imparare una lingua obbliga a prestare attenzione all'altro, a condividere con lui qualche cosa, visto che possono esserci dei malintesi anche tra persone che si esprimono nella stessa lingua. Non è però sufficiente parlare la stessa lingua per parlare lo stesso linguaggio e comprendersi. La frontiera non sempre è situata laddove si crede di percepirla. Una frontiera volatile e mobile, fluida e invisibile, può separare coloro che sembrano vicini e può invece sottilmente avvicinare coloro che le rispettive lingue e culture sembrerebbero mantenere distanti. Il nostro ideale non dovrebbe dunque essere quello di un mondo senza frontiere, ma quello di un mondo in cui tutte le frontiere siano riconosciute, rispettate e transitabili, ossia di un mondo in cui il rispetto delle differenze comenzi all'interno di ciascun ambito con il rispetto degli individui indipendentemente dalla loro origine e dal loro sesso e dove l'intimità di ciascun individuo sia rispettata senza che egli sia con ciò stesso destinato a una residenza fissa.
tale potrebbe essere il modello ideale di ogni educazione degna di questo nome. Gli ostacoli a questo ideale sono di due tipi. O si irrigidisce la nozione di frontiera, facendone una barriera insuperabile, o, all'opposto, la si diluisce, la si cancella e la si rinnega. I due atteggiamenti, del resto, possono coesistere. Si vede molto, per esempio, come la mondializzazione uniformante dell'attuale sistema dei consumi possa all'opposto suscitare dichiarazioni esacerbate e coercitive da parte di identità rigide e aggressive. A titolo, per così dire, d'esperimento mentale, vi propongo di provare a immaginare come un individuo sia invitato, sin dai suoi primissimi anni di vita, sia a varcare, sia a innalzare delle frontiere. Di queste frontiere si può dire che sono sottili, come un profumo che si diffonde al di là della propria sorgente, o come un'idea che è sottile perché non cessa di risuonare e continua a provocare anche quando si creda di averne compreso il significato immediato. Lévi-Strauss ha scritto che per comprendere un fatto sociale globale occorre comprenderlo totalmente, vale a dire, lo cito, dall'esterno come fosse una cosa, ma una cosa della quale è tuttavia parte integrante l'apprensione soggettiva, cosciente e inconscia, che ne avremo se ineluttabilmente uomini vivessimo quel fatto come indigeni, invece di osservarlo come etnografi. Con i fatti della contemporaneità la cosa è un po' diversa, perché per l'etnografo si tratta appunto di osservare i fatti che lui stesso vive come indigeno. Non c'è dunque che un piccolo passo tra l'antropologia del mondo contemporaneo e l'autoanalisi antropologica. Eppure la difficoltà resta la stessa: dissociare la vita dall'osservazione. Nella vita quotidiana, per esempio, ci capita di utilizzare alcune parole e di accettare alcune evidenze apparenti, le quali, se ben riflettiamo, non sono certo scontate e pongono più domande di quante non siano le risposte che danno. Queste parole e queste evidenze rientrano sempre in categorie collettive che non spiegano nulla fin tanto che non le si dia decostruite nel tentativo di comprendere che cosa esse significhino per gli individui che le utilizzano. Porterò come esempio ciò che intendo con famiglia quando pronuncio questa parola. Mi riferisco al mio esempio personale perché sono l'indigeno del quale meglio conosco le circostanze di vita. Ebbene, devo innanzitutto riconoscere che
ad esclusione dei miei figli e essenzialmente del passato e dei morti che io parlo quando mi riferisco alla mia famiglia. Ma le cose non sono così semplici. Mio padre solamente proveniva da una famiglia numerosa. Mia madre, presto orfana, aveva conservato qualche contatto con le figlie della sorella di sua madre, ma noi le vedevamo raramente ed esse, ai miei occhi, non facevano parte della famiglia allo stesso modo in cui ne facevano parte gli zii, le zie, i cugini e le cugine della Bretagna. La madre di mio padre era infatti bretone, ma il padre di mio padre, mio nonno, era di origine catalana. Viveva sì in Bretagna, eppure non manteneva delle relazioni molto strette con le cognate e non si è mai riconosciuto nell'entità familiare bretone così lontana rispetto a quella dei suoi Pirenei natali. Bisogna dire che in occasione della Prima Guerra Mondiale la mia bisnonna bretone, che aveva perso il marito ed entrambi i figli nella guerra, si era trovata a doversi occupare di 5 figlie del carattere ormai temperato. E a questo insieme bretone di persone, rispetto al quale sia mia madre sia mio nonno paterno si consideravano degli scampati, che prima di tutto penso quando mi ricordo della mia famiglia. Ai miei occhi, frontiere quasi impalpabili hanno iniziato ben presto a esistere tra mia madre, mio nonno e la mia famiglia, mentre mio padre era il punto di partenza rispetto al quale, dal mio punto di vista, questo complesso insieme di rapporti acquisiva un proprio ordine. Occorre però aggiungere che tra gli uni e gli altri esistevano grosse distorsioni sociali. Tra le mie zie, alcune avevano fatto dei buoni matrimoni, altre no. Stessa cosa per la generazione successiva. Come spesso capita in famiglie dal modesto tenore di vita, molti ragazzi avevano fatto carriera nell'esercito, ma conseguendo gradi molto diversi. La diversità dei destini individuali creava in seno alla famiglia divisioni e avvicinamenti. Io ne ero il testimone perché i miei genitori abitavano a Parigi e mentre alcuni parenti venivano di tanto in tanto a farci visita, altri parenti non passavano mai. Tra i funzionari e gli altri passava nella mia famiglia una distinzione di classe. Certo, ci sono state per lungo tempo occasioni per riunirsi, cosa che accadeva per i matrimoni e i funerali. Con il passare delle generazioni, c'è oggi un adulto nel pieno vigore degli anni, non ha conosciuto la generazione di mia nonna e delle sue sorelle. Considerata anche la notevole fecondità dei miei cugini e dei loro figli, sono nati nuovi centri di gravità che ben poco hanno a che fare con ciò che io continuo a chiamare famiglia. Peraltro essa stessa una famiglia ben lontana, per quanto bretone, dall'essere una comunità nel pieno senso del termine. Se dovessi definire ciò che la mia famiglia, intesa nel senso più ampio del termine,
se dovessi divenire ciò che la mia famiglia è, direi piuttosto che si tratta di un universo in espansione, del quale io, considerata anche la mia età, sono senza dubbio uno tra i pochissimi a poter intuire, pur senza individuarli esplicitamente, i contorni più lontani e fuggevoli. In senso stretto, la mia famiglia è invece una quasi linea retta, i miei genitori e i genitori di mio padre, oggi tutti scomparsi, e i miei figli che hanno essi stessi dato vita a famiglie nuove. Cosicché io stesso mi sono trasformato in punto di riferimento e in origine per i miei discendenti, diventano per così dire il rappresentante simbolico di una comunità familiare che con il passare del tempo si è sotto i miei occhi dispersa nello spazio e dileguata nel tempo. Non penso di poter trovare in altri universi, la professione, la cultura, riferimenti più stabili. Devo però precisare anche che sia il riferimento alla famiglia, peraltro inseparabile dal riferimento a un luogo ben preciso che si chiama Bretagna, continua per me a esistere. Questo accade in virtù dei legami mantenuti con alcune persone, del nesso con luoghi che mi piacerebbe rivedere, dei ricordi che non si cancelleranno mai dalla mia memoria. Queste cose appartengono a me solo, anche se ne condivido alcuni aspetti con gli altri. Questi legami sono ciò che io chiamo frontiere sottili che instaurano demarcazioni nello spazio e nel tempo, nel presente e nel passato. Questi legami non sono scontati, li si riattiva solo se lo si vuole e lo si può. Sono volta a volta una traccia, un segno, un richiamo. Sono dunque, o almeno così mi sembra, affini ai legami d'amicizia dei quali Giorgio Agamben ha così ben parlato nel suo commentario di Aristotele. Agamben sottolinea che in Aristotele sussiste un'equivalenza tra essere e vivere, tra sentirsi esistere e sentirsi vivere. L'esistenza dell'amico e il sentire insieme a lui, il consentire, si rivelano nel cuore stesso della sensazione di esistere. La sensazione dell'essere, lo cito, la sensazione dell'essere è infatti già da sempre condivisa e l'amicizia designa proprio questa condivisione. L'amicizia ha pertanto una dimensione contemporaneamente ontologica e politica. Prima di poter condividere qualsiasi altra cosa, gli uomini condividono la dolcezza dell'esistere e sono essi stessi accomunati dall'esperienza dell'amicizia. A contraddistinguere la nascita dell'amicizia è dunque proprio la nascita interiore di una frontiera sottile. L'amicizia in qualche modo riproduce e amplifica quel consenso primordiale che fonda la politica e che distingue la comunità umana dal quasivoglia branco di animali.
Il legame del quale sto parlando, riferendomi alla famiglia, non è necessariamente il legame dell'amicizia, anche se non gli è alieno. In ogni caso, lì si avvicina molto di più di qualsiasi sentimento di appartenenza a un gruppo. Si avvicina molto di più. Come per l'amicizia, esso sta dalla parte dell'essere e non deriva né dal contratto né dall'intersoggettività. È un legame sottile del quale si riconosce la presenza in se stessi, senza che sia possibile esplicitarne tutte le ragioni né spiegarne la genesi. Detto in altri termini, tutti i gruppi umani hanno intuito che la relazione sia parte intrinseca dell'identità ed elemento costitutivo dell'identità personale. E ogni materiale etnologico lo dimostra. Quando qui parlo di relazioni, non è per alludere a una serie di soggetti distinti che stabilirebbero tra loro delle relazioni di tipo più o meno contrattuale, e invece per sottolineare come non ci sia altra definizione possibile dell'individuo umano se non quella di un essere relazionale, esistenzialmente aperto e offerto all'esterno e all'alterità. Come potrei, per tornare al mio caso personale, stupirmi per esempio dal fatto che l'Africa, l'America Latina o l'Italia mi abbiano cambiato, influenzato e modellato, eventualmente in modo contraddittorio, malgrado le mie origini bretoni e la mia educazione parigina. Qual è dunque e dove è dunque la mia cultura, per citare una parola oggi tanto abusata? Non ho certo la pretesa d'aver incorporato tutti i saperi che appartengono ai paesi dove ho almeno un poco vissuto. Ne ho la pretesa d'aver conservato tutto ciò che ho appreso o sperimentato. Ma se i nomi di alcuni paesi e di alcune città continuano a farmi trasalire quando ancora oggi li sento pronunciare, è perché in un certo senso essi mi appartengono, o piuttosto sono io ad appartenere loro, visto che mi sento solo di poco diverso dal quel che sarei se non li avessi mai incontrati. Non appartengo loro nello stesso modo in cui si ritiene di appartenere per nascita a una comunità o per adesione a un partito o alla Chiesa. Appartengo loro per incontro e talvolta per amicizia. L'incontro è l'esperienza di una sottile frontiera. L'eccitamento causato dall'intuizione di un superamento possibile. La soddisfazione, una volta varcata la frontiera, di comprendere che questa frontiera la si può varcare solo una volta e che al ritorno essa non è più la stessa frontiera, così come non è più lo stesso colui che ora la varca dopo averla varcata una prima volta. La categoria professionale d'appartenenza o altre forme d'appartenenza sociale potrebbero prestarsi a riflessioni di carattere analogo. Una volta preso atto della esistenza di sottili frontiere che trascendono ogni eredità e ogni tradizione,
si può iniziare a pensare contro i filosofi del destino. La nozione di frontiera permette di pensare a partire dall'individuo contro ogni determinismo che incombono su di lui in modo così grave solo perché egli si è lasciato persuadere dal suo potere. La propensione delle scienze sociali a muovere sia dalla dimensione collettiva sia dal tempo passato per potersi pensare come scienze, impedisce loro di comprendere l'individuo nella sua dimensione singolare e prospettica. Vorrei dunque avanzare la seguente proposta. Sì, il bene comune e l'idea di comunità sono consustanziali all'idea di umanità, ma come ci mostra la storia, esistono solo allo stato ideale e di progetto. Da solo l'individuo non può esistere. Del resto, per definizione, non nasce mai solo, ma dentro universi simbolicamente costituiti che gli impongono in maniera più o meno severa un insieme di relazioni possibili o persino obbligate. Cito Lévi-Strauss. A dire il vero, è quello che chiamiamo sano di mente che si aliena, scrive Lévi-Strauss, poiché acconsente a vivere in un mondo definibile unicamente dalla relazione tra l'io e l'altro. La salute mentale individuale implica la partecipazione alla vita sociale, così come il rifiuto di arrederirvi corrisponde alla comparsa di turbe mentali. In un mondo sovraccarico di significati simbolici, sono mondi di questo tipo che la prima etnologia ha studiato. È del tutto evidente che l'idea di libertà individuale non ha senso. Il senso sociale è l'insieme delle relazioni per le quali si definisce e attraverso le quali si costituisce ogni identità. Dal punto di vista dell'individuo, l'a priori del simbolico genera unicamente relazioni obbligate e comunità subite. Ma noi conosciamo anche gli effetti del totalitarismo intellettuale prodotti a un'altra scala dalle grandi ideologie politiche o politico-religiose di ieri e di oggi, che per questa ragione chiamiamo appunto totalitarie. In questo caso non si tratta più, se si segue Hannah Arendt nel sistema totalitario, di un sovraccarico di senso, ma dell'espulsione di ogni senso possibile. La cito. Mentre l'isolamento interessa unicamente l'ambito politico della vita, la desolazione interessa la vita umana nella sua totalità. Il regime totalitario, come tutte le tirannie, non potrebbe certo esistere senza distruggere l'ambito pubblico della vita, cioè senza distruggere, isolando gli uomini, le loro capacità politiche. Ma il dominio totalitario come forma di governo è nuovo in quanto non si contenta di questo isolamento e distrugge anche la vita privata. Esso si fonda sulla desolazione, sulla esperienza di assoluta non appartenenza al mondo, che è una delle esperienze più radicali
e più disperate dell'uomo. La comunità, come realizzazione del bene comune, non può essere che un risultato provvisorio e sempre incompiuto. Il suo punto di partenza può trovarsi solo nel rifiuto di ogni senso stabilito e più ancora di ciò che Hannah Arendt chiama la desolazione, cioè il naufragio corpo e beni dell'individualità privata e dell'appartenenza al mondo. E il processo che conduce alla comunità non può che essere inverso rispetto a quello di tutti i totalitarismi. Il consenso all'incompiutezza e la coscienza della necessità del divenire distinguono così la democrazia da tutti gli altri regimi politici. La democrazia è sempre da costruire, è pienamente se stessa solo se continua a proiettare nell'avvenire il riferimento rispetto al quale intende definirsi. La sua frontiera è un orizzonte. In democrazia il rispetto della Costituzione esistente e la conservazione dell'ordine stabilito sono soltanto degli imperativi pratici, relativi e provvisori, poiché la Costituzione cambierà e le norme pure. Pensiamo, per prendere un esempio semplice, vicino e spettacolare, a tutto quanto era vietato o impensabile nei paesi dell'Europa occidentale appena 60 anni fa, tanto nell'ambito dei costumi, statuto della donna, divorzio, omosessualità, quanto nella sfera più strettamente politica, voto alle donne, maggiore età, eccetera. Lo spirito democratico, come lo spirito scientifico, non si soddisfa di ciò che è acquisito e sa che la verità è sempre da conquistare, che l'esistenza politica precede sempre la sua essenza. L'idea di progresso in questa prospettiva non procede né dall'orgoglio né dall'ingenuità, ma dalla semplice constatazione dell'insufficienza del presente e delle frontiere che sono ancora da varcare per partire alla ricerca di soluzioni, certo, ma anche di nuovi problemi da risolvere. Quelli che invocano il progresso non parlano a nome di un sapere preesistente, hanno semplicemente la convinzione modesta e tenace che la libertà reale di ciascun individuo umano sia la condizione necessaria del bene comune per tutti. Si ispirano così allo spirito scientifico. Non c'è niente di più modesto dello spirito scientifico. Esso non parte mai da una totalità compiuta, come quella che sta alla base delle ideologie, ma esplora le frontiere dell'ignoto con ambizione di spostarle. La grande esperienza umana della nostra epoca è quella della migrazione e dell'esilio. Con la migrazione, nozioni come quelle di itinerario, incontro, progetto e frontiera non hanno più niente di metaforico. Si sottolinea spesso, e a giusto titolo, i fenomeni che talvolta accompagnano queste migrazioni.
salvaguardia dei legami con il luogo di provenienza, ricostituzione nel luogo di destinazione di meccanismi di solidarietà su base etnica o confessionale. Ma senza dubbio l'essenziale non sta in questo. Se si tiene conto del fatto che i fenomeni migratori siano molto importanti anche in continenti che in Occidente tendiamo a considerare solo esportatori di immigrati, l'Africa, l'Asia, l'America Latina. La cosa essenziale è piuttosto l'ampiezza di una deterritorializzazione generalizzata che colpisce innanzitutto i singoli. La migrazione è un'avventura individuale che corrisponde alla dissoluzione più o meno accelerata della società precedenti alla comparsa del grande fenomeno migratorio conseguito alla fine dell'età coloniale. I migranti, sia essi clandestini o meno, non hanno scelta. Tagliano i ponti e varcato la frontiera. La loro vita non sarà mai più quella di una volta. Del resto è proprio per cambiarla che si sono messi in viaggio. La loro vita ha un significato solo in relazione al futuro. Per questo essi hanno compreso il mondo contemporaneo meglio di coloro che si preoccupano del loro arrivo e che si sforzano di contrastarli evocandone le radici, la cultura e le tradizioni. I migranti hanno a che fare con una molteplicità di frontiere, con le frontiere geografiche che devono varcare ufficialmente o clandestinamente, ma anche con l'infinita sottigliezza di quei legami che, lo vogliano o no, sono costretti a intessere con interlocutori nuovi. Sono loro i migranti, i veri avventurieri moderni, gli eroi di quel western mondiale nel quale gli europei giocano troppo spesso il ruolo della folla spettatrice, paurosa, inquieta e passiva. E insieme a loro che sarà necessario insieme a loro che sarà necessario edificare la democrazia del domani e difendere il bene comune dalle derive totalitarie d'ogni origine. Hanno molto da insegnarci per poco che sappiamo ancora ascoltarli e comprenderli. Con la loro semplice esistenza ci dimostrano che ci sono ancora delle frontiere da varcare, degli incontri da fare e un avvenire per la democrazia. Abbiamo bisogno di riscoprire il senso del tempo e della storia, non solo per lottare contro le forme di ghettizzazione e di divisione che si sviluppano sul nostro pianeta sotto le mentite spoglie della globalizzazione, ma anche per individuare chiaramente le nuove frontiere che si stagliano al nostro orizzonte. La scienza ci invita a volgere lo sguardo verso i due infiniti che tanto affascinavano Pascal, le frontiere delle altre galassie, così come la frontiera tra materia e vita, tracciano l'orizzonte scientifico del secolo che sta cominciando. Ma queste nuove frontiere rappresentano anche l'orizzonte dell'umanità. È fondamentale che la loro indagine non riguardi solo un'elite del sapere e del potere, ma anche
e non ultimo, che una rivoluzione educativa di portata mondiale associ tutti gli esseri umani a questa nuova avventura. L'educazione non è la sommatoria di culture pensate come totalità chiuse, ed è ancora meno la chiusura in una di esse. È invece l'attraversamento delle culture, il transculturalismo, la nozione di diversità culturale acquista un significato in ogni singolo individuo. L'ideale della rivoluzione educativa mondiale comparirà all'orizzonte della storia umana solo nel giorno in cui sarà possibile definire ogni individuo come una sintesi originale delle culture del mondo. Grazie.